Dal 30 marzo al 3 aprile la quarta edizione del Festival Monfalcone Geografie. 5 giorni e una notte con incontri, lezioni, passeggiate e tante iniziative per comunicare il valore della geografia, per indagare luoghi di oggi e luoghi della storia, paesaggi fisici e dell'anima. La Terra come geografia da salvare. Nel Geo Village di Piazza della Repubblica e in molte sedi di Monfalcone. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda l'informazione sul nostro canale web. Andiamo subito a vedere cosa è successo nelle ultime ore dalle nostre parti. Vigili del fuoco al lavoro dalle 6 di questa mattina all'interno di un residence di Camporosso in Valcanale, comune di Tarvisio, causa un violento incendio. Le fiamme hanno distrutto una pizzeria che si trova al piano terra dello stabile. Le 9 persone che alloggiano, tutti turisti, sono state tratte in salvo. Nessuno di loro è rimasto per fortuna ferito. In corso le fasi di bonifica, messa in sicurezza e la ricostruzione per chiarire le dinamiche. Il residence è stato dichiarato parzialmente inagibile. Adesso parliamo di politica perché si avvicinano le elezioni amministrative e allora la giunta regionale, su proposta dell'assessore Roberti, ha predisposto una delibera tecnica al fine di prevedere la possibilità di svolgere le amministrative tra il 29 maggio e il 12 giugno. Questo, come ha spiegato lo stesso assessore, in attesa delle scelte del governo per quanto riguarda le elezioni amministrative nelle altre parti d'Italia, oltre che per l'eventuale concomitanza dei referendum nazionali. La finestra temporale offre all'esecutivo nazionale solo queste due date, 29 maggio e 12 giugno. Quest'anno devono essere rinnovati gli organi di 33 comuni in Friuli Venezia Giulia, tra questi 4 con una popolazione superiore ai 15.000 abitanti, e dunque previsto eventuale ballottaggio, che sono Azzano Decimo, Codroipo, Monfalcone e Gorizia. Parliamo adesso di un'iniziativa legata alla solidarietà per quanto riguarda la popolazione dell'Ucraina, perché con l'obiettivo di offrire una risposta tempestiva all'emergenza in corso, la Fondazione Cassa di Risparmio di Gorizia contribuisce, insieme alle altre fondazioni di origine bancaria attive sul territorio nazionale, a offrire un sostegno straordinario di complessivi 2 milioni di euro per garantire assistenza ai profughi in arrivo dall'Ucraina. Andiamo a chiudere con una notizia di cultura e di iniziative legate al territorio, gioielli contemporanei che testimoniano l'abilità manuale dell'artigianato d'eccellenza unita all'ecosostenibilità. Si possono ammirare da domani, giovedì 31 marzo, al Civico Museo Sartorio di Trieste nell'ambito della mostra Le Mani d'Oro organizzata dall'Associazione Culturale Opera. L'inaugurazione è prevista domani alle ore 11:30. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash. Ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto e vista l'ora, per chi ci sta ascoltando in diretta, buon pranzo. Dal 30 marzo al 3 aprile la quarta edizione del Festival Monfalcone Geografie. 5 giorni e una notte con incontri, lezioni, passeggiate e tante iniziative per comunicare il valore della geografia, per indagare luoghi di oggi e luoghi della storia, paesaggi fisici e dell'anima. La Terra come geografia da salvare. Nel Geo Village di Piazza della Repubblica e in molte sedi di Monfalcone.